Braviglia! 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 Nel forte vento nella pioggia settembrina ha fermato migliaia di pugliesi a corse lunedì 4 settembre nella piazza centrale Garibaldi della città del Primitivo a Manduria per assistere al concerto della cantante Bianca Azei, arrivata da ogni parte del tacco. Ara da Salice Salentino Pasquale da Massafra Danilo da Salice Gravina in Puglia Solo per lei la bellissima Bianca, classe 1987, una voce dolce e potente allo stesso tempo in un corpo esile prima il Festival di Sanremo nel 2017, poi le tantissime collaborazioni con i grandi della musica italiana J-Axa, Risa, Briga, l'artista Bianca ha conquistato il cuore degli italiani con un motivetto difficile da dimenticare. Ti rendi conto amore che da quando stiamo insieme non esiste più una nuvola E il brano Ora esisti solo tu, quello che ha fatto conoscere Bianca al grande pubblico e anche quello più atteso dalla trepidante piazza di Manduria, che poi canta a squarciagola il singolo. C'è emozione, felicità e ammirazione negli occhi dei presenti. Seguiamo Bianca da diversi anni, abbiamo seguito diversi concerti, lui ha anche duettato con Bianca in un concerto. Noi siamo i Robin. Che siano fans o altri artisti, ciò che ha spinto in migliaia a vedere Bianca è sicuramente la curiosità di ascoltarla e di essere parte dello splendido concerto. Grazie per il calore e l'affetto che mi state dando, spiega il microfono Bianca prima di abbandonare il palco della città messapica, lasciandosi alle spalle un'onda di applausi in una piazza gremita.